Beh, bello così, eh? Troppo bello, anche l'occhio, caspita! Brava cognata! Sto! Questo è per te marito, metti? Fai il piatto anche. La sala, fermati un pochettino, prima tu guarda che sta riprendendo. Cosa devo fare? Non è niente, non è niente. Ah, sta riprendendo? Siamo iniziando a guardare. Ah, bene, ok, ok. E tu poi vada in commento, Lombardi, prende l'insalata. Lombardi, prende l'insalata per piacere. Prima metti la lacrima a Cristi. Lacrima a Cristi del Vesuvio. Evviva! E io, fermi, fermi! E io, la festa della mamma, la festa di tutte le storie. E il mio bicchiere qual è? Riempite il mio bicchiere. Dai, forse tutti, via! Evviva! Evviva! Vieni qua, vieni a fare le foto. Vieni a fare le foto. Sì, è bella! Mi sento bella, mi sento bella. Dai un bacio al tuo ex ragazzo, diventato quasi anziano. Tadamı! Senti che è più...